Buonasera, di Nazem Ekhmet sei la mia schiavitù. Sei la mia schiavitù, sei la mia libertà, sei la mia carne che brucia come la nuda carne delle notti d'estate. Sei la mia patria. Tu, coi riflessi verdi dei tuoi occhi, tu alta e vittoriosa, sei la mia nostalgia. Di saperti inaccessibile nel momento stesso in cui ti afferro.